Come puoi tu vivere ancora solo senza me? Cioè tu ascolti una canzone, pensi a quello che ti ricorda, intanto che pensi non la senti più, ma che peccato! Non senti tu che non finì? Arrivo in questo posto che non conoscevo, chiudo la macchina, fermo la macchina, e lui mi dice, sai che ti posso aiutare? Dico, lascia perdere. Ma fidati, ti posso aiutare? Lascia perdere, mi hanno spappolato una gamba, ha peso 50 kg, ma lui fidi, perché non ti fidi? Fidati, io ti posso aiutare? Lascia perdere, fidati, io ti posso aiutare, ma devi venire a casa mia. Dico, sì, vabbè, adesso vado a casa sua. Stavo per dirgli di no, apro la bocca e gli dico, va bene, vengo, sai quelle cose. Il cielo, vicino e lontano vedo solo. Grazie. Grazie.